Ed eccoci qua, Monaco Grand Prix! Sono già stato scammato perché avevo scelto la Formula 1, ovvero la Ferrari, non la Formula 1 La DR1 avevo scelto, mannaggia, ma dai! Ma avevo scelto quella macchina lì al mio fianco, orca vacca senza turbo Sapevo io, wow! Ole, ole, e guarda, guarda lì che massacro, che carneficina! Iniziamo nuovamente così raga, ottimo! Andiamo avanti così, voliamo via, ok! Queste Formula 1 raga tengono un casino la strada, è inutile frenare Basta andare giù così a cannon e la macchina può curvare e fare delle curve micidiali, quindi forza raga Enzuccio, il rubo all'interno, non è vero, c'è tu l'interno! Staccatona! Avanti così, prova a spremere il turbo lui, ma male, molto male, il turbo! Mannaggia! Va messo qui, sul rettone, poi ti sorpasso così all'esterno, no, no, no! Guarda qui Hamilton, Hamilton! Sulla nostra sinistra, Hamilton! Attenzione, attenzione, la verde, che macchina c'è verde in Formula 1? Staccata, lui ce l'ha all'interno! Mannaggia! E poi in altro no? Perfetto, avanti, avanti! Lì volevo fare la curva fatta bene! Come si fa col simulatore? Wow! Che spettacolo! Muri invisibili? Perfetto, perfetto, avanti così, ottimo, mi piace giocare così, raga! Ah! Lì c'è mancato un pelo proprio! Teniamoci il turbo alla fine, ho messo tre giri, perché sapevo che veniva fuori la carneficina! Perfetto! Avanti, avanti! La nuova Ferrarina però ci sta a fianco, eh! Non è che va più veloce di noi! Avanti, avanti, perfetto, che è che io magari ce l'ho modificata, quella è stock! Abbiamo un bel buco davanti, raga! Oh! Quello dietro di me incomincia a prendermi la scia, quei due dietro di me! E ci prendiamo la scia a vicenda, altrimenti qua, raga, staccatona! Perfetto! Poi il rettone e via! Vai, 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 premi giù tutto! Andiamo a prendere i primi! Curva larga ed entriamo dentro! Vai, vai, vai! Stiamo lì dietro, eh, Hamilton! Mettiamoci... Mettiamogli la pression! Oh! Quanto viaggia, Hamilton! Wow! Eh, niente da fare! Guardalo che velocità che ha quello! Lì c'ha quella del 2021, noi quella del 94, raga! Mettiamoci all'interno! Niente da fare! Niente da fare, raga! Andiamo qui! Al porto! Al porto! La scia! Mi sono sentito risucchiare come occhi, raga! Eeeh! Attenzione, attenzione! Lasciamogli l'interno! Eh, vabbè, poi c'è quell'altro! Vabbè! Ho detto, li lascio all'interno perché poi c'ho il turbo! E lo possiamo fregare, ma niente da fare! Vabbè! Noni, raga, niente! Black Forest Circuit! Siamo una vagonata di persone dentro al tunnel dove passa il treno! Abbiamo un tarmac completamente diverso dal... Ah, ok, adesso sta cambiando! 3, 2, 1... Si parte! Andiamo avanti così con la visione! Due giri! Avanti così, raga! Avanti così! Uno si è già smarmellato! Frenate, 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 frenate! Domani frenano! Io dovevo già premere triangolo 100 metri prima della curva perché sapevo che la gente qui non sapeva frenare! Io ho paura, raga, per quando andate in strada, veramente! Via, via, via! Via, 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 via! Frena, frena, molla il gas, molla... Sì, il gas, i freni e via! Uh, quello lì! In perterrito dentro voleva entrarmi! Vola, vola, ape maia, vola! Dietro la Krieger, dai, con la visione nuova! Appena modificata circa! Cos'è sto ingrovigliamento? Via, molla, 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 vai, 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 vai! Frena, frena, molla, molla, molla! Perfetto! Abbiamo uno dietro, non so chi sia! Dopo controlleremo! Dai, che raggiungiamo il primo! Ho frenato un po' troppo! Oh, il posteriore! La Krieger! Eh, no! Qua ho la scia che mi frega, quindi devo frenare prima, se no la Krieger qua... Mi può... Vai, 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 vai! Rubiamoci la scia a vicenda! Eh, i primi, raga, sono andati via veramente lontano! Veramente lontano sono andati via i primi! Non riusciremo mai più a riprenderli! Via, giù così! Magari riusciamo a prendere questo qua davanti, ma anche lui c'ha la Super Krieger! La visione in prestazioni non riesco proprio a starci dietro! Era più bello se c'era uno scontro super tutti vicini, ma... Uè! Dove entra quello? A gamba tesa! Eh, guarda la Krieger come mi sorpassa adesso sulla destra! Avanti così! Qua giù tutto! Dai che gli giucciamo la scia anche all'altra Krieger! Wow! Frena, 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 frena! Ah! Sapevo io! Sapevo io, mannaggia! Ho voluto, diciamo, andare un po' troppo veloce! Quello lì ha già finito! Che alla Krieger viene bannato dalla Krieger! Tutti che finiscono! Guarda, tutti con la Krieger! Banno tutti quelli che hanno utilizzato la Krieger adesso! Secco! Sparato! La Krieger raga a posti liberi! Inviate la richiesta! Forza! Krieger! Krieger! T20! Krieger! Krieger! Visione! Wagner! Tempesta! Krieger! XA! Krieger! Rainbow of Infinity! Ultima gara! Abbiamo scelto le sportive! Io con la GTO! E rispetto a questa qui che ho a fianco! La RSX è nettamente inferiore alla mia! Ma la mia è Novitek N Lago! La sua no! Quindi andiamo via così! Frenate! Vi prego frenate! Frenate! Domani frenate! Via via via! Tutti! Via tutti! Andiamo giù così raga! Cannon! Via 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 via! Ah! Avanti avanti! Avanti! No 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 no! Aspetta! Aspetta! Avanti! Dietro che abbiamo? Altra gente! Altri porcellini! Frenate! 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 Non venitemi addosso maledetti! Ah! Via! Siamo rimasti, dai, uno, due Gli altri sono volati Tutti come I carciofi Olè Quello si è smarmellato I birilli li lasciamo giù così Primo da solo Si invola verso la victory Incredibile Incredibile Non cantiamo vittoria troppo presto Ma Sembrerebbe veramente Occio, occio, occio Abbastanza quasi fatta Abbiamo un porcellino abbastanza vicino Ma non dovrebbe preoccuparci troppo In quanto non riesce a prenderci la scia Quindi dovremmo un attimo stare relax Belli tranquilli Occio qui Tagliamo Andiamo nuovamente giù di qua No, ecco sapevo io Sapevo, non dovevo fare così Mannaggia Eccolo lì, eccolo lì Quella RSX Frena Ok Via così E c'è anche il terzo Qua raga Siamo tutti e tre E ho sbagliato Mannaggia il checkpoint è là sotto E mi ha trollato il gioco Perfetto Occio Perfetto Retro Retro Presa E via Avanti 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 Una volta via Tac Gol Ok Questa qui sarà il photo finish Photo finish come gara Io qua lo dico Qua si può andare via così Lanciati Come Via, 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 via Dentro Molto bene Molto bene Quello con l'RSX è dietro Alle chiaffazze nostre raga Ok Perfetto Ottimo Te pareva Che andassi a prendere lo spigolo Mi pare giusto Che noi andiamo a prendere gli spigoli raga Mi pare giusto A parte che non facciamo Dei wallride così da una vita Però Non è una giustificazione questa Non è una giustificazione Mannaggia Avanti così Forza GTO Avanti Dai Il meglio di te E questi qua sono bei points Vinciamo anche la scommessa Vinciamo tutto Siamo 20 concorrenti Se non di più Quindi La posta in gioco Non è male Non è male No Avanti così Molto bene Molto bene Avanti così Perfetto Ok Abbiamo un bel margine Su quell'altro Però è meglio Non Ah Andare sugli allori E andiamo giù così raga E la nostra Enlago 8 e 12 No TDF Esagerata Vittoria Grazie a tutti